Signora Dilber! Felice Natale! Oh mio Dio! È impazzito! Mia cara signora Dilber, siete la creatura più amabile su cui i miei occhi si siano mai posati! Pensate con me signora Dilber, pensate con me! Perfetto signor Scrooge! Lasciatemi! È completamente fuori di senno! Aiuto! Che donna incantevole! Gli vorrò bene finché avrò vita! Che faccia onesta che ha! Salve! Ecco il tacchino! Salve! Come va? Felice Natale! Ma è impossibile portarlo fino a Camden Town! Ci vuole una carrozza! Andate pure, buon uomo! Gioite gente perché sapete la vita è bella! Odetevi la vita, gente! Sarete morti per un bel pezzo! Non fate divertire solo i verbi! Felice Natale! Buongiorno, signore! Felice Natale! Anche a voi, signore! Buone feste a voi! E felice Natale anche a te! Dio vi benedica, signore! Grazie, signore! Tanti auguri! Buongiorno, signore! Mio caro signore, come state? Spero sia andata bene ieri. Felice Natale a voi, signore! Signore Scrooge? Sì, è il mio nome e temo non vi sia molto gradito. Ma permettetemi di chiedervi perdono e vorreste avere la cortesia. Dio misericordioso! Mio caro signor Scrooge, dite sul serio! E non un soldo di meno. Sono compresi un bel po' di arretrati in quella cifra. Ve lo assicuro. Mio caro signore, io non so che dire di fronte a tanta... Non dite niente. Vi sono molto obbligato. Mille grazie a voi. Dio vi benedica. Es speciale! E' da be da be da be da E' da be da be da be da E' da be da da be da No, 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 no!